Ok, inizia la gara, eh No, ma che gara, ma che gara Sì, sì Oh no, ma che inizia No, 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 no Se cadi nella lava e perdi delle risorse preziose, hai perso Un altro spawner È la madò Ma ne abbiamo tre? Però non... AAAAAH Che è? Però non... AAAAAH Io ho appena usato il poco carbone che avevo trovato per farmi delle torce Vabbè, ne avevo cinque, voglio dire, cioè... Cinque? Madonna, hai trovato tanto, eh? Cioè, vedi di trovare le cose per cui ti pago, per cortesia, eh? Non mi paghi? O sì che ti pago Che cosa? Eh, sì, ti do sembrano sé? Eh? Ecco, lo sai benissimo Eh, cosa? Io lo pago e per ottenere cosa? Non mi paga Niente Meno male che non ti pago, ho visto il tuo rendimento Ti posso pagare in carbone Vabbè Che ormai è... Oh no, aspetta Nooo Eccolo lì, eh Se muori perdi la sfida, eh Meno cinquecento punti Ho detto se cadi nella lava Perché non si possono recuperare le risorse Ecco, se cadi nella lava Almeno, dici che sono caduto nella lava Farsi uccidere da uno scheletro è ancora più da frettini Cioè, posso dirtelo Più caldo che adesso io non so dov'è Per quello ti ricostiamo insieme Ma tu te ne freghi Non mi sono reso conto che avevo pochissima vita Non so perché Mi ha... mi ha... mi ha sciottato praticamente Non ti sei reso conto? Io mi immagino mica che vai in giro tipo Con lo sguardo un po' perso nel vuoto E' un tempo speciale Ero troppo impegnato nel... Ero troppo impegnato nel cercare le risorse Eccetera Cioè, i cinque pezzi di carbone che hai trovato? No, le avevo usate quelli Ah, ecco Che risorse hai trovato tu? Fammi sapere Ho trovato un po' di ferro Un po' di lapislazzoli Un po' d'oro Qua c'hanno dei lapiscazzoli Però... Ma tu quante... Qua vedo una torcia Magari dove eri tu Probabile Perché non vedo... No, qua è l'inizio proprio Ah, che figo Qua c'è un'altra via Qua c'è ancora un'altra via Amato Madò, raga Ma questa miniera è... Mi sa che dovremmo esplorarla in due episodi Perché... Oh mio Dio, dove sono io adesso? Io ero qua, forse, no? Ho trovato dei lapis I lapisfero Vabbè Buttali via Da che parte l'abbiamo andata? Poi l'altra cosa da costruire Dopo... Oh, madò che spavento Dopo lo spawner E... Cioè, la farm di XP E la miniera Dobbiamo costruire una miniera Perché non possiamo andare avanti E esplorare ogni episodio Cioè È bello esplorare su Minecraft Ma ogni tanto Perché se no Diventa solo una caccia al fero Allora, qua va avanti Qua va avanti Qua c'è la lava Che direi che... Chiudo Ehm... Dove vado? Dove vado? Dove vado? Dove cavolo vado da qua? Mille vie Mille possibilità Ti vedo Forse sì Però adesso io devo riuscire Poi ad andare Qua era... Oh, ma dopo a scende No, vabbè, ma è assurda sta È enorme, enorme Infatti... Adesso chissà se riesco a trovare La roba... O no Qua è chiusa Io non ho idea di dove fossi Mi spiace Mi spiace Cioè, no, non mi spiace Però Così vinco io Come no? Ah, adesso mi metto a cercarla Anch'io la tua roba Eh, bravo Così almeno Ma è importante che la troviamo Cioè, secondo me Non lo so Io sto esplorando Qua c'è altro ferro Ferro adesso ne abbiamo un po', eh Ne avremmo di più se trovassimo di nuovo Della roba che... Eh, ma se tu sei un nubo Io non ci posso fare nulla Secondo me tu eri di qua Da qualche parte, però Ah, qua ho trovato il tuo secondo spawn Ma io non l'avevo trovato, quindi... Guardi, qua si va Ah, eccoti, ti vedo Hai visto me? Qua è buio, però Non puoi essere sì Non puoi essere venuto qua Ti vedo, ti vedo Però io non mi ricordo dov'è Romannaggio Io sto a mare di fame, tra l'altro Oh, adesso non iniziare, eh Cioè? Per usciarmi cibo, eh Oh, e senti Io ho perso il mio Niente, oh Non possiamo fare un'esplorazione tranquilli Niente Non si può con me Non si può con me Eh, non si può Ma non solo sta serie, ragazzi Da quando ci gioco, così, eh Non si... Non c'è... Non si può Bisogna sempre andare in cacciare Vabbè, è così Io qua c'ho... Hai trovato la roba? Eh... Qua io non posso correre Perché non ho cibo E c'è un... E vieni da me che te lo do il cibo, no? E c'è un ragno che mi sta incorrendo Vieni qua che ti do un po' di cibo Che carina sta caverna Non c'è niente, però è carina Sull'acqua, così, vabbè Ti ricordi dove ero, Miche San? Eh... Qua dobbiamo venirci a prendere con calma Tutte le rotaie, tra l'altro Non lo so, non lo so dove ero Mi sa che quelli lì saranno persi, sai O spetto Però mi sembra non è il massimo Eh no, eh, sì Allora, ci mettiti in creative Non lo so, eh In creative no È proprio città, è quello Aspettare Invece vado a vedere dov'è Poi torno indietro dove sono adesso E dico, vabbè, almeno so dov'è Eh... Certo Comodo così, eh Non lo so Tanto adesso sto morendo di fame Raga, Miche ormai diventi... Mi è diventato un cittone, così Ormai non c'è Ma che cittone? Che per perdere tempo, tanto... Vabbè, non cercarla, allora Ascia sta, tanto... Io qua... C'era della lava qua che ho chiuso Ma non mi ricordo dove No, perché tanto adesso sto prendendo tempo Che sto morendo di fame Quindi... È inutile che sto qua Io sto cercando di capire Se riesco a trovare dov'eri Ma non... Vieni qua che ti do il cibo, va Uno, due, tre, quattro E fateli bastare Va bene No, ne ho ancora se vuoi poi, però Trovassimo la tua roba sarebbe meglio Di qua si va avanti Quindi non credo... Andi qua magari Fammi vedere... Beh oggi potrebbe essere, eh Potrebbe essere Io ho illuminato sempre dove sono andato Quindi potrebbe essere Lì c'è uno spawner Dove? Laggiù Però no, non penso che... Io qua mi sembra che avevo tolto delle roba, eh Comunque Però qua lo spawner non c'è andato Ah, tu aspetta Queste cose qua le ho messe io Quindi potrebbe essere di qua Ok Prego, eh Ti risolvo sempre la situazione io Guarda che bravo Eh sì, di qua Un altro... Ma questo è un quarto spawner, no? Sì? Oh, è uno di quelli che... Abbiamo già trovato, no? Cioè... No, perché se è un quarto spawner Spettacolare No, scusa Abbiamo trovato come è possibile Non è illuminato Non ci sono le ragnatele Ah, dall'altra parte è illuminato Questo è il primo Mi sa Sì, è il primo Mi sa che questo qua è il primo Quello iniziale Me lo salvo Ok Ho trovato il posto dove sono morto, eh Il problema è che se sono morto prima Mori in cadere... Magari hai dispawnato Hai dispawnato lui e tutta la mia roba Già passati quattro minuti, bene Hai dispawnato tutta la roba Bravo, ottimo, bel lavoro Eh, tu mi dai una mano Se te l'ho trovato io ho il punto Sei stato mezz'ora a cazzeggiare Poi arrivo io Eh, non lo trovavo Oh, senti Vabbè, oh, senti È dispawnata tutta la roba Non posso neanche salire di nuovo su Quindi mi devi dare una mano Oh, beh, ma no Ma io... Oh, oh Altrimenti so, guarda Mi butto nella lava Aspetta, ti vedo, ti vedo No, no, ti vedo, ti vedo Qua di roba ce n'è Quindi poi... Poi comunque... Ti vedo che qua è un piccolo cecolo Fammi prendere il ferro Allora, ho preso il ferro Mi spiace che ho preso Quella roba lì Ma avevi tanta roba Perché come lo sei? Ah, un po' di roba Ti vedo qua a sinistra Ma non capisco dove sei Mi senti vivuto nella lava Che spono dall'ingresso Cioè... No, no, no Aspetta, aspetta Non fare pazzie Esatto, stai lì Eccoti Vieni Oh, oh, cavolo Aspetta Mi servono delle torce qua Eh, ok Non suicidarti, Miche Dai, sei ancora giovane Io comunque ho 10 carbone Non lo so Vabbè Sentite, ho capito Che dobbiamo andare avanti a carbonella Qua, questa serie Sennò Con gli alberi Tranquilli Perché non scendi? Ma qua Qua è già esplorato? Eh no, qua è pieno di roba Infatti io sono morto qua Ah, ok Io sono morto qua Ok, allora andiamo Però qua è un vicolo cielo Bravo Mi sembra Sono morto qua Qua in fondo Qui sono morto Infatti non c'è più niente Ci spieghi poi come hai fatto a morire qua Ma tanto si vede Sono morto qua C'era un Un scheletro E... Però... C'è... No, qua c'è lo spawner Avevo pochissima vita Quindi... Qua c'è uno dei tre spawner Quindi niente Andiamo giù Occhio alla lava Qua c'è del ferro Non posso prendere Ti faccio un piccone No, non farmelo Non farmelo Tanto non mi interessa Cioè non mi interessa Come non mi interessa? No, tanto la prendi tu la roba E non fa niente Ti faccio un piccone Fermati Con tutti i lapis Eh avrei vinto io Comunque Cioè Con tutti i lapislazuli che avevo Tutto il ferro che avevo E l'oro Mamma mia Cioè Guarda almeno ho vinto Sono contento che almeno Hai visto? Ti posso fare Allora O ti faccio un piccone O ti faccio tutta l'armatura O ti faccio un piccone E tre pezzi di armatura No fammi un piccone Non mi interessa l'armatura Fammi un piccone Faccio anche una spada allora E poi ti faccio L'armatura Ti faccio il corpetto I pantaloni E le scarpe Ma non fammi l'armatura Non me ne faccio niente Te l'ho fatta Tieni Cioè guardate Ragazzi Guardate che Cioè Come i papà con i bambini No? Che dovete È così È così Vabbè Mi sento un po' papà Oh mamma mia Vabbè Andiamo a prendere le cose Vai cibo No uno Sì dai Adesso mi basta Toh Toh Te la do dieci È fatta ribassare Wow Così adesso Quando finiamo l'esplorazione Dobbiamo andare a farci il cibo di nuovo Perché non ne ho più E rifare i cosi Oh Dai vabbè dai E questo è bello No? Sì forse dovremmo esplorare insieme Comunque Ma va Missione fallita come al solito Nel senso che Ferro ne abbiamo un sacco Posso finalmente finire la decorazione All'ascensore Con le lantern Le catene Tutto Però non abbiamo carbone Ah qua c'è il carbone Poco Però è pieno di ferro Pieno Dobbiamo trovare un posto dove Dove c'è tanto Carbone Magari lo facciamo un episodio Andiamo a esplorarci una montagna Ma non una caverna Bisogna andare tipo Sì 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 Nelle montagne quelle alte Innevate Lì è pieno di carbone Quindi Però prima di andarci Converrebbe che ci facciamo Nel prossimo episodio L'XP Farm Così Arriviamo a livello 30 Ci facciamo fortune Sui picconi Andiamo a prendere carbone Che se no Lo sprechiamo Ma ce n'è un po' Lo prendo Ma non è che ci serve molto Ah ti sento qua Ok Anch'io ti sento Sai siamo in chat su Discord No Dico ti sento a scavare Non ti vedo So Mamma mia Oh L'umorismo di un inglese Perché? Mamma mia Perché Perché sai Gli inglesi non sono tanto simpatici Appunto Infatti È proprio quello No ti vedo Ti ho visto Ti ho visto il nome Aspetta che vengo lì Da qua si torna su mini era Quindi abbiamo esplorato Direi Vabbè tutto Magari no ma Una buona parte Ecco lì Stai fermo Eccomi Sì sì Ti so che sei dietro Dai vieni Ecco Da qua non si va più da nessuna parte No No Va bene Boh direi che abbiamo esplorato Allora Facciamo un attimo Andiamo Andiamo un attimo Di là E facciamo un recap Della situa Ragazzi il copper Non lo raccogliamo per ora Perché non ci serve Quando ci servirà Meremo a raccoglierlo Si scompasso Su La miniera Adesso non so come si esca Da qua Forse di qua si esce Ragazzi Sali Sali Dateci solo il tempo E sali ma qua No qua mi sa che è un piccolo cecolo Di qua non siamo andati Continuiamo a trovare Via Oh mamma Però sale Quindi magari vuol dire carbone Magari vuol dire carbone Magari vuol dire uscita Magari vuol dire che qua è pieno di gente Niente Magari no Prendete mic Qua io non vedo nessuno Comunque No no Ah qua sotto Dice Non farti colpi Ok ecco volevo proprio questo Bravi Bravi cretini Aspettavo solo quello Che si colpissero tra di loro Ecco questo è morto E questo è morto Ah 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 Cretini Comunque Io Voglio andare qua su Ho visto del ferro Mi attira Io ho visto del ferro qua Anch'io però prima voglio andare su Oh mamma Qua si che è pieno Qua si che è pieno Dove? Oh mamma Con l'armatura in ferro Ma mi sa che quello che ha dato armatura Ma no no Non ce l'ha la mia Non è sicuramente di qua che dobbiamo andare Questa vogliamo continuare a esplorare o Ma non lo so Lì vedo della luce Dobbiamo solo cercare di uscire Mori Olè l'ho ucciso Mi ha dato i pantaloni Qua c'è la miniera Benissimo Uso l'ultimo carbone che mi è rimasto Gli ultimi pezzi per le torce Ottimo Ne ho uno È di carbone Produttiva questa ricerca Devo dire Eh sì Qua c'è dell'oro Inutile Inutilis Horus Però vabbè Che fai? Te ne privi? Ah guarda Qua c'è lo spawn Sono un giocatore sempre Infatti ti ho detto c'è la miniera qua Aiuto Ah c'è un lapiscazzuli Qua c'è una mega caverna Tutta scura Qua anche c'è del ferro Oh mato Ma che è sto posto? No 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 Non ti conviene andare lì Sai vero? No no Qua è troppo grosso Dobbiamo tornare indietro Dobbiamo uscire da qua Sennò Sì infatti io sto cercando di tornare indietro Mi sa che sono andato il posto svegliato Ah spavento Sto io sono caduto nella miniera Va bene Come che mi spavento il mangro così oggi? L'acqua nella miniera Questo è un punto chiave Però io mi ricordo sta caverna Vieni vieni di qua E di qua Sono sicuro Eh sì Ma infatti a me sembrava che fosse di qua E di qua E di qua Sì sì è di qua Vieni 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 L'ho trovato Sto arrivando eh Sì Olè Vai Allora io praticamente ho due stack di ferro Due stack di lapis Uno stack e mezzo di redstone Eh io ho uno stack Quasi uno stack di ferro Quasi uno stack di lapis lazio Quasi uno stack di redstone E quindi diciamo che se avessi Se non fossi morto avrei vinto Però sono morto Sì Quindi hai vinto tu Eh Va bene va Eh sì perché guarda che avevo Pariché roba eh Sì sì avevi Guardalo eh No stavolta Hai vista Invece mi sa che tocca a me stavolta Non so perché Vai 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 che lo centri Eccolo Ma co Ma l'ho preso La lava la lava la lava No L'ho preso Vieni a prendere il resto Io ho preso la roba che stava cadendo nella lava Tu prendete il resto Ti ho detto che avevo una brutta sensazione Vedete la sei un po' tirata eh Cosa fai Ma che imbelle Io veramente Bravo bravo Mi avrebbe voglia di Oh Scusa È mio No aspetta Ma devi lasciarlo fermo Aiutami È che Ma sì tu che l'hai fatto alzare o No no Si alza da solo se lo uccidi Ma non l'ho ucciso Io ho colpito te E c'era anche lui in mezzo Ops Ma che scemo Ma che scemo Grazie a tutti.